Sì, sì, fai. Se vuoi, se vuoi, come vuoi, solo, solo, aspetta a uscire, vai figlio, vai figlio, vai figlio, esci, bravo, bravo figlio, 3-2, bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. No, fast, then over. Ok, ciao, ciao. Ese, ese, ese. Si, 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 sei vicino, sei vicino. Vai, all'are, in mano. Reel in terra, reel in terra, reel in terra. Dai, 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 dai. Hop, hop. Bravo. Solo! Bravo, basta, bravissimo. Bravo, basta. Lasciati. Pronto, nocio. Vieni, vieni, veloce, vieni. Dai, dai. Sapò, dai, sapò. Dai, sapò. Si. Dai, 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 dai. Per me, no? Si, si. Ehi, a te. Ehi. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Da, dai, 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 dai. A cof, a cof, oh! Ando! Va bene! Sì, dai, su, dai. Sì, sta bene! Segui! Ancora a me! Solo! Ossimo, ale! Filo! Prego le spalle! Verita! E' dietro, vai che fai il gol, vai che fai il gol Oh caroia Stai gol, stai gol, stai gol, stai gol, stai gol, stai gol Sì, sì, si muovo Vai niente, vai niente, vai Così no Solo Occhio a posto Bravo Solo, solo Vieni qua Vai, vai, vai Vieni qua Se vuoi, se vuoi a me Bravo Vai, vai, faccio Vai, vai, vai Bravo, vai che fai il gol Occhio a posto Occhio a posto Stanto Mentre Stanto Mentre Le esce Bad Vai, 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 faccio! Vai, tenere, gialli, tenere! Bravo, faccio! 3 3 3 3 Vai, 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 vai Calma, facile! Bravo, così, così! Dai, gialli, dai! Bravo! Farsi saltare, farsi saltare, dai! Dai, dai, zico! Dai, ragazzi, dai, dai! Bravo! Bravo! Filo! No, filo! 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 Vivo! Filo! Ok, vamos! Solo, solo! Solo! Filo! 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 Bravo! 4 4 1 1 1 1 1 1 1 2 1 1 1 1 2 1 2 2 2 2 2 1 1 2 2 2 3 2 2 3 2 3 2 3 2 3 2 3 3 4 4 5 5 6 6 6 6 7 7 5 2 2 2 2 3 2 3 2 3 2 2 3 2 3 2 3 3 3 3 3 4 4 5 4 5 5 6 6 6 7 7 8 9 9 10 10 11 11 11 11 12 11 11 12 12 14 14 14 15 16 15 15 16 16 17 20 20 21 Vieni, sapo! Vieni, sapo! Vieni, sapo! Vai, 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 vai! Vieni, vieni, vieni di uno dai! Sacra, sacra! Arriva! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni... faccio Sì, solo, solo, vai, accoppai, accoppai, fatti vedere, chiaro, sì, io ho due per me, è una due qua, capo, ci batto, io ho fatto prima, vabbiamo, dalle, vabbiamo, dai, dai, Grazie, lavoriamo tutti. Bravo, bravo, Fido, bravo, Fido. Solo. Bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Solo, solo. 3, 3, 3, 3, vai, Fido, vai. Fido, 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 Fido. Guarda. Solo. Ok, ok, ok. Ven, ven. Se vuoi. Occhio, metaglia, occhio, metaglia. Arriva. Occhio, le spalle. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Chi proprio male? Bravo. Bravo, bravo, Fido. Bravo, bravo, Fido. Bravo, bravo. Bravo, bravo. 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 Grazie a tutti.